ormai anche più o passata la fase brutta, con il weekend, eccetera, mi sono girato un po' su, ho fatto allenamento e mi sono sfogato un po' perché alla fine non ero andato ad allenarmi tanto dopo che in quella settimana dove sono successe tutte queste cose. Ma sai, ti sfoghi un po'. No, però sai, non pensi più a quello. Poi, ciao, quando ho vinto allenamento mi è proprio ritornato a essere, ma no, cavolo, in questo momento lei mi avrebbe scritto, hai finito allora, come è andata?